Ci è successo qualcosa, Leo. È morto. È come si stia scrivendo, e non si può sentire. Non mi senti una scena, non mi senti una scena. Che qualcuno può essere così importante, che senza lui, senti nulla. A me non me ne frega un cazzo dove sia adesso, Leo. So che io sono qui, sono sola. E lui non c'è. Sono qui. Sì. Sì. Quando è over, e è gone. Sì. Sì. could have all that stuff back so that you could have a good